La figlia di Giuliano Gemma Ma non c'è la figlia di Giuliano Gemma? Sì. Ce la facciamo, una foto? Sì, veloce, che vado di freddo. Sto, adesso i domiciliari posso scegliere. Mi fa la vita meno amara Mi so comprato scagliata Possiamo fare una foto? Certo, certo! Perché come mi ricapita la figlia di Giuliano Gemma? Uno, due e tre Penso che papà abbia, almeno a me, ma forse anche a te abbia distrutto il rapporto con gli uomini Quando lo trovi un uomo all'altezza Questo è il figlio di Goethe Quindi non si sa come si chiama questo signore e che cosa ha fatto se era un artista, aveva un talento non sappiamo niente di lui, solo che era il figlio di Goethe Dei sogni, delle ambizioni dove cattà e che ne sceglie Ma come ti prendi? Delle femmine ce n'è una che ti sta proprio simpatica Io non vado da nessuna parte e non c'ho paura di te e di nessuno Sono tanti i sogni che non ho realizzato ancora Ti fermi! Ma lo smette! Mi mette in riparazzo! Basta con questa idea che tutti mi vogliono truffare! Per favore, mi ascolti!